il nemico in guardia sicuro che ce la fai questa è casa mia grazie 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 attenzione sembra che non ce ne sia più cazzo di idioti si si mi vedono cazzo di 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. forza a tutti. Forza a tutti. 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 Non ce l'avrei fatta senza di te. Il flated è tuo. Adesso siamo pari. Voglio un perimetro. controllate l'area. Ci conviene andare ma vita. Porca troia V. Pensavo che non ce l'avremmo fatta. Ci metti molto? Grazie, Jack. Affidabile come sempre. Ehi, anche tu. Ma... che ti prende? Ti senti bene? Sì, volevo solo... sai, lavoriamo bene insieme. Mi piace come facciamo le cose. Anche a me, V. Anche a me. Ehi, dì a Dex che abbiamo il suo giocattolo. Fatto questo, io dico di andare all'Afterlife. Sai, per farci un goccetto. A dopo, V. Come putta, Miss V? Ho il bot. Com'è andata? Hai avuto problemi? E che mi dici? Ho visto Stout. Ehi? Non è andata tanto bene. Povera Meredith. Scommetto che dovrà anche pagare il conto dopo il pessimo appuntamento. Quindi come hai fatto a convincere Royce a darti il flathead? L'unico modo che conosco che funziona sempre. La forza bruta. Hai le palle quadrate, Miss V. È tutto a posto. Siamo pronti. E ora? Ora si fa il lavoro per cui vi ho ingaggiato, recuperare il biochip. Parliamo del resto all'Afterlife. Ci vediamo lì. Perfetto. Sarò lì tra un attimo. A presto, Miss V. Don't walk. Don't walk. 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 Grazie a tutti.